i bamboli con la testa legata nell'angolo di una casa senza luce né bambole. Casalinghe made in Italy, tirati da muscoli comandati dalle teste scorrevoli, in anfratti senza amori ma in fregola, per la gioia di sentirsi Cleopatrole. Avvocati made in Italy, sgregolati dai codici, paraventi, fratellitti da colica, codicilli, richiamati applicabili a favore del più forte dei pugili. Magistrati made in Italy, senza remore studiano degli illustri, strambi truci fascicoli, hanno l'occhio disattento e insensibile sui problemi, senza paga politica. Presidenti made in Italy, sorridenti blandiscono, si rifanno alla mamma e alla favola, controcanto per coprire la frivola volontà di salire e morire. Candidati made in Italy, al servizio del popolo, dei banditi in divisa che picchiano, dei canditi in cravatta che infamano, sanno ma non ne parlano ignobili. Giornalisti made in Italy che intervistano i broccoli della mamma, degli ortaggi dell'orgolo, se carote, melanzane e cocomeri, son d'accordo, i microfoni spengono.